La bella fotografia! Io ho giurato fedeltà, cosa nostra. E' un navaio. Ma perché ti non aggiri giusto ora? Cosa si mettono buono, Massimo? Picciolo, picciolo non ti puoi portare in tuo tabuto, per poi. Ma chi stai con leone si stanno scannando a mezzo mondo? La mia sangue di Buscetta deve essere ucciso, eliminato. Vengo a casa a suo cuore. Metta famiglia mi fai scannare, i figli. E devo dire quello che è. E adesso diventerò una celebrità. Cercheranno di distruggerla. Mi impegno a dire tutta la verità e a non nascondere nulla di quanto è a mia conoscenza. Facci il nome Buscetta. Per me non ci sono intoccabili. Perché il testo è mente su ogni cosa. Perché mi ha levato la pace dalla mia famiglia. Usa i politici? E quali politici? Come aspettavo il ruggito del leone. Ho sentito lo squittivo di un topo. Questa vera non è finita appena cominciata. La mafia non è invincibile. È un fenomeno umano. Avuto l'inizio avrà una fine. .